Trano, caspita, eh! Di nuovo, di nuovo! Così? Sì! Sì, raccidento! Quanto mi piace! Fammi sentire cosa sai fare! Attaccato! Sì! Bello! Ma che diego? Ciao, ciao! Sì, Tant! Ora, attaccate! Coraggio, Tantor! Oh, che delizia! Seguitemi, ragazzi! Sento che sta per succedere qualcosa! Oh! Tantor! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.